Au! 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 E' qua! E' qua! E' qua! E' qua! E' qua! Sciurba striccia in mezzo! Vai in corsa dietro a Sciurba! Vai! Batti tu la Mattia! Poi facci pure tu! Luce! Incaggiarono ai tu! Gioco! Vai Francesco! Vai Francesco! Vai fare palla! ろ! No! Che sembra! Vai! Andi we! Andi we! Andi we! Andi. E' lugahs. Forza! Forza! Grazie a tutti.